L'ho dato a te il telefono, vero? Sì. Questa mia lata di mettere lo specchio, là. non l'avevo notato se non me l'avessi detto non l'avrei notato sembra che sia un po' molto più grande no dove è il vecchio? è morto è morto il vecchio? si è morto beh era preso male si? si che niente se ne guarda i film è morto se ne è andato rip rip il meglio deve ancora venire scassone sei uno scassone perché non sembra neanche troppo vuoto è pure è vuoto il silver star non gira non gira fino a qui tutto bene ma già la curvetta così piccola ciao orco orco oh mi piace di cappi mi piace no E' peggio di quanto mi ricordasse Che merda Vabbè il peggio è passato Ma che sarebbe anche figo Un retracking Si è proprio scassone incredibile Retracking Che bellino Voglio un retracking per questo cosa Non se lo merita, è troppo bello Cioè esteticamente Non se lo merita Ci dovrebbero pensare D'altrante l'hanno fatto per Eurosat E' una certa, arriveranno per lui Cioè sono abbastanza tranquillo su questo Anche cambiare le marche perché sono imbarazzate Sono strette Cioè sono Questo blu che è diverso dal blu di Atlantica E allora? E' bello Cioè è bello E' più bello Celeste Questo è blu Poseidone Ora soffermati sul profiling di quella droga E' tipo Cioè è strano Di brutto Cioè 60 e poi si inclina di brutto Sì tipo Adesso sentirai e mi dici cosa ne pensi E' come la salita di Wicker Man Che schifo Anche questa curva qui Hai due allora Ho salvato la faccia Tu no mi sa Eh tu no Ah droppa era bellina dai Andiamo su silvere Stai ad asciugarci Per favore Ti viene la merda Ti viene La broncopolmopesta Allora butta un euro Per acciugarmi in quei cosi Vuoi buttare due euro Per acciugarmi in quei cosi Che schassone Sì no è Tanta roba Quella devono lasciarla così Sì per la droppa Devevano lasciarla così C'è dell'airtime Actuali c'è dell'airtime E l'amp dopo non fa assolutamente niente No esatto Però è sempre bello Il fatto che ci sia Esatto Come ci abba Se non fa niente Esatto